poi sull'autodeterminazione in Europa e nel mondo, esempi a confronto con Alessandro Vitale, assistant professor in analisi della politica estera comparata e relazioni internazionali dell'Università di Milano. Prego, venga professore. Vi potete anche sedere qui. Ecco, io veramente cercherò di fare una relazione breve, sui 20 minuti, non di più, e non accademica, perché mi sono veramente accorto che Alessio è più bravo di me in tutto, quindi mi batterebbe sicuramente anche se facesse il professore, l'avvocato e il leader di un movimento politico, qualunque cosa. Quindi cercherò semplicemente di inquadrare quelli che sono due errori concettuali di grandissimo momento all'interno del dibattito sul problema generale della secessione e che rendono gran parte delle discussioni veramente di scarso rilievo. Io ho analizzato e analizzo da anni, come Alessandro sa bene, perché fui colui il quale propose a Gianfranco Miglio di tradurre, e poi tradussi naturalmente, Secessione di Buchanan all'inizio degli anni 90. È uno dei trattati classici sul tema, è del tutto irrilevante, lo conosco bene perché l'ho tradotto. Se volete sapere se uno studioso conosce o no un testo, se lo ha tradotto forse è l'unico caso in cui lo ha letto veramente, di solito bluffa. Quindi diciamo che conosco abbastanza tutta la letteratura intorno alla secessione e vi invito dal punto di vista politico, dal punto di vista degli studi, dal punto di vista costituzionale, ci vuole chiarezza e pulizia terminologica. Se vogliamo l'indipendenza non vogliamo l'autonomia, se vogliamo la devoluzione non vogliamo il federalismo, se vogliamo il regionalismo spinto siamo volgari, perché chiaramente questa è l'idea. Allora, direi l'errore degli errori, quindi diciamo pulizia concettuale a tutti i livelli e soprattutto da parte di chi per professione studia. L'errore degli errori è confondere la secessione con le rivolte che vi sono state nel corso del tempo all'interno di una serie di territori. Quindi dimenticare la modernità dello Stato, parlare di secessione all'interno dell'impero romano, parlare di secessione nell'antica Grecia. Ecco, no, il tentativo di abbandonare la Lega ateniese non ha proprio nulla a che vedere con il tema della secessione. È soltanto entrando nell'età moderna che incominciamo a incontrare i contorni classici di questo tema che intuitivamente è un fenomeno che intuitivamente conosciamo e parliamo proprio di secessione. Qual è il secondo errore? Direi questo è il primo errore ed è gravissimo e mi soffermerò ancora un attimo su questo subito dopo. Ma il secondo errore è un errore che direi è l'ingenuità dei filosofi politici, cioè il credere che un misto di diritto internazionale più ragionamenti classici intorno alla filosofia politica di carattere spesso normativo siano la ricetta adatta per afferrare i problemi posti dalla secessione contemporanea. Molti commentatori che ricoprono anche delle posizioni gloriose all'interno dei quartieri più prestigiosi della cultura occidentale utilizzano all'interno dei loro discorsi: ma potremmo inserire nel diritto internazionale un seppur limitato diritto a secedere? Punto interrogativo. E poi proseguono come se alla fine del loro articolo arrivassero gli applausi dell'intero mondo, dimenticandosi che gli attori del diritto internazionale non sono i professori, neanche ad Harvard, neanche coloro che insegnano a Yale, ma gli attori del diritto internazionale sono gli stati esistenti e accetteranno solo e esclusivamente le questioni di fatto, mai delle questioni morali. Cioè ci troviamo di fronte a quella che è un'ingenuità senza fine dei filosofi morali. Quindi i due errori fondamentali sono non avere capito che la secessione avviene di fronte a uno Stato moderno. La questione sembra ovvia, ma non sarà mai abbastanza chiara. Ricordo l'inizio di questo famoso libro che tradussi, dice: Platone, la filosofia si è occupata troppo poco della secessione. Platone, cosa doveva dire Platone sulla secessione? Non esisteva lo Stato moderno, era impossibile che se ne occupasse. Quindi la modernità dello Stato, per quanto indietro
possa essere collocata, è comunque una cosa che si struttura intorno al 4-5%. E lo Stato si fonda proprio su un'implicita negazione del diritto di tutte le comunità al proprio interno a costituirsi come Stato. Cosa fa lo Stato? Nega a qualunque comunità che sia sotto di sé di potersi costituire come un altrettale, direbbe Hegel. E quello che in realtà fa lo Stato è un negare alle comunità al di sotto e negarlo alle comunità al di sopra. Noi sappiamo bene che i nostri governi sono alle prese con un globalismo giuridico sempre più esasperato, ma state tranquilli che non costituiranno mai una repubblica mondiale, perché hanno il terrore che si crei qualcosa di simile a loro al di sopra e bloccano tutto ciò che può costituirsi al di sotto. Cioè al di sopra hanno delle paure che da storico del pensiero politico potrei ricondurre a Hobbes, cioè hanno paura che cresca un leviatano come loro al di sopra, e al di sotto hanno delle paure di tipo locchiano, ossia che le popolazioni si accorgano di potersi autenticamente autogovernare in uno Stato fondato sulla legge di natura, sui diritti di proprietà e sul rispetto degli altri cittadini e degli altri individui. Quindi il paradosso vero è che la secessione è una risposta di carattere statuale moderno alla statualità moderna, e quindi il primo grandissimo errore è comparare una storia lontana. La secessione non è un fenomeno antico e non va confuso con delle ribellioni. Cioè, il punto è che più lo Stato assomiglia a quella mostruosità che è stata costruita intorno alla dottrina della sovranità da Baudin a Hobbes in poi, e più crea degli autentici contraccolpi logici che portano ad attacchi secessionisti di tipo indipendentista in generale. Cioè la secessione è il vero contraccolpo della sovranità, è causata proprio da discussioni secolari intorno al problema della sovranità. Io a lezione ai miei studenti cerco almeno di fare capire che la sovranità non esiste, esistono le discussioni sulla sovranità che hanno fondato un modo di pensare alla politica, ma nessuno l'ha mai vista, anzi dico che se qualcuno l'ha vista prima o poi me la dovrebbe indicare, perché è totalmente impossibile. Poi c'era naturalmente, ho avuto una polemica una volta con un professore il quale era convinto invece all'esistenza della sovranità e me la indicava: ma cosa stai dicendo? La sovranità esisteva anche 5.000 anni in Cina. Io gli ho risposto molto volgarmente, dissi sì, nella dinastia dei minchia, perché era del tutto evidentemente una follia credere che la sovranità esista in natura al di fuori invece di quello che ha costruito l'Europa intorno alle discussioni proprio sulla sovranità. Cioè, quindi più lo Stato si avvicina alla mostruosità immaginata dai teorici dello Stato, più ne abbiamo paura e più reagiamo. In che modo? Volendo creare dei confini e degli argini alle invasioni dello Stato stesso, cioè riproponendo un modello di ordine che in fondo è anche di natura statuale. Questo ce lo spiega bene la scuola della public choice, che dice che gli stati sono tollerabili quando lasciano un po' evadere, lasciano un po' portare i soldi all'estero. Quando si chiudono queste due cose salta il coperchio, e sapete bene cosa sta accadendo oggi nella regione convenzionale chiamata Italia. Quindi in realtà gli stati tendono costantemente a presentare i confini come irrilevanti, continuano a creare spazi tipo Schengen, vi potete muovere, se avete dimenticato la carta d'identità state tranquilli e voi siete così contenti, vi muovete senza dover cambiare le vostre monete, dite i confini non esistono. Sì, però appena vi spostate veramente da un confine non vi fanno più nulla. I vostri beni, le vostre vite, il vostro sacro onore è comunque collegato a una prigione di natura confinaria. Cioè il vero progetto dello Stato moderno in realtà è quello, primo, di creare una sala di comando unica e secondo, di confinare tutto, cioè di stabilire il perimetro di quella che oggi ci appare essere una prigione. Quindi è un preciso progetto di ordine. All'interno vi è un ordine del tutto chiaro, però e qui all'interno di questo ordine si può tassare a piacimento e confinare tutto, cittadini, beni, però fuori non può essere preso nulla. Se riuscite a portare fuori qualcosa, loro continueranno a richiamare i soldi che spero abbiate in Svizzera, però
Se voi ve ne andate in Svizzera non possono fare più nulla, spendeteveli là, andatevene via, perché è l'ossessione, naturalmente, che voi abbiate tanta voglia di rimanere qua da regalare tutti i vostri beni al governo e allo Stato italiano. E il problema chiaro è che tutti hanno compreso dal punto di vista economico che mentre lo Stato è fallito, purtroppo gran parte dei cittadini italiani, e non soltanto i veneti e i lombardi, sono ancora piuttosto ricchi, per cui saranno spremuti fino all'inverosimile, esistendo circa 2.200 miliardi di debiti e 3.600 miliardi di debito del pensionistico, quindi è circa 3 o 4 volte il PIL l'intero debito, lo dovrete pagare se rimanete in Italia con l'intero vostro patrimonio. Quindi se tutto, non so se ne avete voglia alla fine, non so, potreste averne voglia di dare tutto a questo che è stato il più grande fenomeno di tirannia fiscale, il più grande esperimento di tirannia fiscale che è durato qua ormai quasi 150 anni, altrove anche oltre. Il secondo elemento, dicevo, di grandissima confusione, quindi da che cosa si secede da uno Stato moderno? Il secondo elemento di enorme confusione creato dai filosofi politici contemporanei che hanno incontrato il diritto internazionale. Anche i filosofi politici contemporanei che hanno incontrato il diritto interno fanno sorridere, sono piuttosto ingenui, delle grandi menti di cui ho grandissimo rispetto, come ad esempio Rawls, Nozick e così via, discutevano dagli anni 70 in poi sui principi di giustizia, su che cos'era una società giusta, su come si poteva immaginare una distribuzione anche giusta fondata sui principi anche eventualmente liberali classici o in realtà liberal socialisti come era per Rawls e così via sullo Stato. Ma l'idea veramente ingenua è che alla fine di questi dibattiti gli stati ascoltino, come se si mettessero lì e si muovessero sulla base dei 2 principi di giustizia di John Rawls. Non è così. Se voi mettete l'idea della protezione, l'idea dell'aiuto ai bisognosi, l'idea di tutto quello che volete, non spiegate più del 5% della tassazione delle moderne democrazie industriali. Rimanete colpiti, ma con il 5 o il 10% si potrebbe mantenere ordine pubblico e aiutare tutti i bisognosi in ogni paese. E allora vi chiederete, come mai chiedono il 75%? Come mai chiedono il 75% se basterebbe un'IVA del 10% per coprire tutte le situazioni di bisogno e tutto l'ordine pubblico di cui abbiamo a disposizione? Il che vuol dire situazioni di bisogno, vorrebbe dire lo Stato immaginato da Rawls, ordine pubblico quello immaginato da Nozick. Perché in realtà primo devono riprodurre se stessi, ovviamente la classe al potere, ma in realtà gran parte della tassazione si copre col ciclo vitale, cioè copre il ciclo vitale, il fatto che fino a 25 anni ormai gli individui non lavorano, in Italia fino a 35, e dai 65 in poi non lavoreranno e camperanno ancora molto, in Italia dai 60, ecco. Quindi lo spazio, l'arco lavorativo degli individui è basso. Non esiste un filosofo politico che abbia mai detto che un'assicurazione privata non può garantire la copertura del ciclo vitale, cioè attraverso i compiti dello Stato. Questo compito, che però giustifica il 60% dell'intera tassazione, non è mai stato in qualche modo non è mai stato riconosciuto né a Harvard né a Yale. Cioè il mondo va da se stesso, non ha bisogno del fatto che i 2 principi di giustizia di Rawls siano formulati, non si cercano accordi per intersezioni fra i filosofi o fra gli individui, e anche allo stesso modo il mondo internazionale non si preoccupa delle elaborazioni dei filosofi. Gli attori sono gli stati e non i professori. Quindi dal punto di vista filosofico ci possono essere delle cose interessanti. Il diritto di secessione viene costruito sulla base di una sorta di intuizione morale, quella stessa intuizione che ci guida nel riconoscimento dell'altro, di una sfera altrui, che fa sì che non ci avviciniamo troppo a lui. Tante volte quando uno si avvicina troppo poi si arretra, soprattutto se non ci siamo lavati bene i denti, no? E quindi che cerchiamo di mantenere almeno una distanza, riconosciamo la sfera dell'altro che è la sfera della sua inviolabilità fisica, e quindi saremmo pronti, almeno secondo alcune filosofie, a utilizzare questa intuizione morale per riconoscere delle comunità. È solo che i filosofi politici
non le riconoscono tutte, non riconoscono tutte le comunità che si sentono tali. Quindi, che ne so, i parigini avrebbero diritto di secedere dall'Île-de-France? Ma non lo so, molti direbbero di no. La popolazione all'interno del raccordo anulare potrebbe fuoriuscire dall'Italia? Beh, magari, naturalmente, sarebbe molto bello. Però è inimmaginabile la secessione del centro dal centro, tanto per cominciare. Invece allora no, la Scozia, la Catalogna, il Veneto eventualmente, la Cecenia, il Kosovo, ma non la Lucania, la Puglia, la Baviera, cioè si riconoscono una serie di, all'interno di queste si riconoscono dei diritti di carattere eventualmente anche storiche, il che vuol dire che la filosofia politica crea comunità di serie A o di serie B, per non parlare di quelle giustificazioni che sono fondate sui torti passati, sul fatto che si debbano ricostruire dei torti passati che presentano una serie di complessità enormi anche dal punto di vista filosofico. Il principio di cosiddetta effettività è senza dubbio il più ridicolo che esista, perché si dice che la comunità che vuole secedere deve costruire a viable state, cioè uno stato in qualche modo efficace ed efficiente, che sarebbe come dire coloro i quali danno origine a un essere umano dovranno dare origine a un uomo che sia alto almeno 1,77 o 1,78, che abbia un torace. Gli uomini e le donne vengono fuori in tutte le forme, in tutte le misure, quindi non si sa, allo stesso modo siamo alla farsa, gli stati anche in Europa, abbiamo Lussemburgo, Andorra, Francia e Germania, quindi gigantismo e nanismo fra gli stati, ce ne sono di tutti i colori. Il Veneto ha 5 milioni di abitanti e continuano a dire non potrà mai essere uno Stato, cosa che nessuno ha mai detto ai finlandesi che non arrivano a 5 milioni, nessuno ha mai detto a un finlandese non puoi essere un finlandese, non puoi essere Finlandia, nessuno. Ci hanno provato ma hanno tentato naturalmente di invaderla militarmente. Non esiste veramente nessun criterio valido. Ecco, come accadono ce le ho 5 minuti ancora? Come accadono le secessioni? Il passato non ci aiuta molto. Inizia attraverso una disputa, vuole uno Stato, una regione, un'area, di qualunque vuole porre termine ai legami con il resto. Ci vuole una dichiarazione unilaterale formale, iniziano le negoziazioni, contestazioni e poi si apre una via che può essere l'utilizzazione della forza o no. Noi siamo convinti che non accadrà, del tutto evidentemente, però purtroppo mi piacerebbe poter credere che la forza è per sempre stata abbandonata all'interno delle relazioni umane, ma se vi estraggono il 75% di quello che producete, il tutto avviene attraverso un processo che è la violenza, altrimenti non ce la potrebbero fare, e quindi la forza e la violenza non è finita, gioca un ruolo preciso nelle relazioni umane. Mi sono accorto che quasi tutti gli studi sulle secessioni storiche partono da 3 secessioni, che sono quella tra Svezia e Norvegia del 1905, quella precedente, che però è una secessione molto diversa, fra Austria e Ungheria del 1867, e poi con un occhio a quella che avvenne di Singapore e la Malesia nel 1965. Il punto fondamentale è che la storia ci insegna tanto, ci insegna ad esempio che l'Australia occidentale nel 1933-35 passò dei referendum secessionisti e che furono totalmente ignorati, lasciati lì a marcire. Lo stesso avvenne in Nova Scotia nel 1868 e quindi questi movimenti secessionisti ebbero una maggioranza, li lasciarono marcire nel loro brodo e tutto finì. Certo non c'era internet, non c'era Facebook, non c'era tutto questo sistema di like che era in giro per il mondo, tuttavia non dimentichiamoci che ci deve essere un momento in cui si arriva alle trattative. Vi dovrà essere un momento, e le trattative, lo studio delle trattative con gli ex paesi è una parte interessante perché avvengono fra pochissime persone, cioè sono dei tavoli in cui si siedono veramente 5 persone da una parte e 5 dall'altra e risolvono tutto in pochi mesi e sanano qualunque sbrego costituzionale ex post. Ecco, all'interno della letteratura fantasiosa, viceversa, segnalerò poi nei saggi un articoletto molto grazioso di un québécois
il quale si analizza una cosa molto seria, un problema serio: perché non vi sono mai state vere e proprie secessioni in un sistema democratico. E lui dice che è così perché dopo, se la democrazia era stabilizzata da almeno 10 anni, suffragio universale e così via, non vi è mai stato un movimento secessionista. E lui pone delle condizioni che secondo me sono proprio queste. La condizione per un successo del movimento secessionista in una democrazia stabile è di avere una grandissima fiducia nel movimento secessionista e quindi nelle capacità di autogoverno della popolazione che vuole secedere, e bisogna avere anche al contempo un'enorme paura di ciò che sta causando l'unione a questa comunità. Io credo che per la prima volta abbiano delle serie possibilità di riuscire le secessioni a catena, che a mio avviso avverranno in Europa nei prossimi anni, dalla Scozia alla Catalogna al Veneto, proprio perché si stanno realizzando queste due condizioni. Grandissima fiducia nella secessione, nel gruppo secessionista, che se dovesse essere guidato da Alessio Morosini indubbiamente riscuoterebbe la fiducia di gran parte dei veneti, e soprattutto grandissima fiducia in ogni caso dei veneti nelle loro possibilità di autogoverno. Nessuno nega quello che è accaduto evidentemente, ma è chiaro che sono contaminazioni italiane. Oltretutto se ci fosse il sindaco di Venezia che ruba dei soldi in una Repubblica Veneta sarebbe giustamente condannato a 30 anni di galera, come in qualunque posto civile. Non si capisce, non patteggerebbe mai in 4 mesi, sarebbe una cosa automatica. Gli restituiremmo la dignità attraverso una condanna a 30, 20, 25 anni di galera. Come diceva Hegel, in fondo ha maturato un diritto soggettivo alla pena dopo quello che era un ragionamento altamente filosofico. Quello che c'è di nuovo, oltre alla grande fiducia nelle proprie capacità di autogoverno, sia in Catalogna naturalmente che in Veneto, è l'enorme paura dell'unione. E qui vado veramente a concludere. Cioè si è creato un momento in cui la paura di essere indeboliti enormemente dallo Stato in cui si fa parte incontra la fiducia che la secessione migliorerà enormemente la situazione. Quindi si è creato questo rarissimo momento della storia, la percezione che difficilmente, queste due percezioni che sono importantissimi perché l'esistente ha una forza enorme, la conservazione ha dalla sua tutta la forza della politologia, porta a in questo momento la crisi economica sta aiutando tutto ciò. Cioè la cosa che voglio dire, io amo molto la parte identitaria e tuttavia mai nessuna secessione, nessuna indipendenza ha avuto luogo al mondo sulla base di recriminazioni di carattere culturale. È un fatto, io analizzo la storia per quella che è. L'idea del genocidio culturale è anzi molto pericolosa perché fa sì che il governo centrale utilizzi la minoranza esistente all'interno del territorio veneto per mettere paura a questa minoranza sul fatto che una volta indipendenti diventerà una minoranza oppressa. È una follia, ma utilizzeranno anche tutto ciò. Quindi qualunque movimento secessionista deve rivolgersi alla intera popolazione esistente sul territorio, qualunque colore, sia il colore della pelle, siano islamici, cristiani, qualunque cosa. Deve veramente rivolgersi a tutti, dopodiché deciderà qual è la politica migliore dal punto di vista dell'immigrazione. Allora, secondo me il punto cruciale è questo: la crisi produce la sensazione che con l'unione si perde tutto. Stando insieme a Roma, stando insieme a Madrid, si rischia veramente di perdere tutto ciò che le fatiche delle generazioni passate, dei Veneti e dei Lombardi, hanno costruito. Vedete, la promessa vera del welfare non era l'equità. L'equità è venuta fuori quando la crescita è scomparsa. La promessa vera del sistema di welfare negli Stati Uniti negli anni 50 e 60 serviva per la crescita economica. Accorpiamo la redistribuzione di carattere, non ha nulla a che vedere, naturalmente era una redistribuzione minima allora, ma la redistribuzione sociale la accomuniamo al fatto che questa è necessaria per la crescita economica. Questa era la vera promessa. Di fronte ad una crescita economica che ormai in Europa non esiste più e non esiste più neanche in Germania, c'è stata solo per un anno, è soltanto una fantasia ormai quella della crescita e della possibilità, crolla tutto
tutta la tassazione al 74%, crolla tutto questo perché la promessa era tassiamo, ma continuerete costantemente a crescere. Quindi a questo punto le aree che maggiormente si avvicinano all'indipendenza sono proprio quelle che stanno pagando per il socialismo degli altri. La Lombardia, il Veneto, la Catalogna pagano tasse da paese ultrasocialista e ottengono in cambio servizi da paese ultraliberista. Non so quali siano le loro inclinazioni politiche, ma esiste un momento in cui si fanno i conti. Se uno non si è mai presentato al circolo del golf e paga 5.000 euro l'anno per farne parte, non rinnova la tessera. C'è un momento in cui la tessera Italia non può più essere rinnovato. E allora concludo solo così. Credo che il secessionismo contemporaneo non abbia nulla di rivoluzionario, o che sia la vera rivoluzione borghese, cioè la costrizione a fare un atto che un tempo sarebbe stato considerato rivoluzionario, ma il tutto sulla base naturalmente legale, attraverso l'indizione di referendum, perché il sogno di una vita decorosa e borghese possa proseguire. A questo punto gli stati nazionali esistenti sono percepiti come l'ostacolo al nostro diritto, al decoro e alla felicità. L'esistente è ormai percepito come un fattore di decivilizzazione e quindi credo che questo sia la vera molla per l'indipendentismo contemporaneo. Grazie.